Sì, amici, ci troviamo proprio nel fiume di Ljubljana, nella capitale della Slovenia. Ok, e vi faccio vedere adesso uno scorcio della vista qui all'interno di questa barchetta, di questa tinozza. Ljubljana proprio molto bellina come città, non è grandissima, però è veramente una bella città. Guardate i palazzi, oh yes, uno scorcio di Ljubljana. Vedete il ponte in lontananza? Va bene, ciao ciao.